Bandiera bianco-azzurra, nostra bandiera, qualunque oggetto ti li fai primavera. I poicoli il cielo ci ha prestato, col grido appassionato, forza Prato. Forza Prato, pratesi noi siamo, e domani da sempre crediamo, e che questo felice sarà, se ciascuno lo torna. Forza Prato, in coro cantiamo, perché in alto salire vogliamo, con la forza che unita ci dà. Grazie. Grazie. Grazie.